Armando Testa era un uomo che aveva in sé una capacità di equivoco infinita. Ma perché diventa arte? Perché diventa equivoca, perché va oltre il messaggio. C'è l'intervento del regista Franco Sceppi. Ciao Filippo, mi dispiace non sono riuscito ad arrivare prima, però volevo interagire un attimo sulla tua affermazione, visto che io ho lavorato per 15 anni per la Campari e mi sono, dagli anni 60, dal periodo Fluxus, mi sono dato per riuscire a mettere insieme due mondi, quella della comunicazione e quella dell'arte, perché ritenevo che il flusso della vita fosse anche quello di agire su diversi media, quindi cinema, televisione, fissione, tutti i mezzi che la moderna comunicazione ci dava a disposizione. Ora, io penso che la comunicazione non sia né dell'arte né della pubblicità. Anche l'uomo nudo che compare su una spiaggia in quel momento comunica. Quindi io direi che bisognerebbe cercare di pensare a una comunicazione senza troppe barriere. Come tu sai, io ho fatto anche il simbolo del crollo del muro di Berlino, quindi sono un po' contro tutti questi muri che si ergono, quindi c'è qualche cosa che è arte, qualche cosa che non lo è. A volte Fellini si pensava che non fosse regista all'inizio del suo debutto, poi hanno cominciato a dire che fosse un artista anche lui. Quindi qual è il termine arte? A me piace di più il termine greco, quindi tecne o poetiene. Questa divisione che è stata fatta da un certo punto in poi non mi è piaciuta, infatti anche il termine artista a me non piace molto. Però ritornando al discorso dell'arte e comunicazione, devo dire che il concetto alla fine dell'ultima guerra mondiale il mondo si è spaccato in due, perché da Parigi si è passati agli Stati Uniti. Gli Stati Uniti hanno, col marketing, che era tra l'altro di origine europea, hanno incominciato a scoprire, dopo l'action painting, che c'era la pop-up, l'arte sulla comunicazione pubblicitaria. Quindi Warhol prendeva degli elementi dal paesaggio mediatico, come la Campbell Soup, e li portava pari pari nel sistema dell'arte. Un'azione di spostamento duchampiano. Ecco, io sono stato sempre un po' contro Duchamp, perché di questo spostamento che Duchamp ha fatto, l'ha fatto per un senso di intelligenza, di ironia, proprio contro quegli schieramenti tipici dell'arte, quelli di dover creare delle barriere ai fini mercantili. Quindi io visto che conoscevo Andy Warhol, mi sono messo in contrapposizione con lui. Ho detto, io voglio portare nel mio lavoro di artista il mio lavoro pubblicitario. Quindi da Arrivoni compro scatola chiusa, Ciro commendatore crea o no su Delica non si può, e tutte le mie campagne pubblicitarie dagli anni 60 in poi, pur avendo lavorato anche come regista, ho fatto due Biennali di Venezia, ho cercato di portare sempre, fare il salto dall'altra parte. Quindi anche con Capelano ovviamente mi hanno invitato, Flash Art eccetera, però il medialismo, che è stato una delle correnti degli ultimi 25 anni, praticamente io sono stato un po' il simbolo di questo salto e purtroppo non ho avuto molti seguaci, soprattutto nei pubblicitari. Quindi ho capito che in fondo sia l'arte che la pubblicità ormai sono sullo stesso livello, una comunicazione, come dicevi tu, prettamente mercantile. E quindi ecco, per questo mi rifaccio le parole di Moiana, che in fondo è il mercato che uccide l'arte. Forse no il marketing, ma l'arte sicuramente.